Ciao, sono Cecilia e ogni lunedì staremo insieme e vi racconterò una storia di vita interiore. Se l'argomento vi interessa, vi consiglio di iscrivervi al canale perché ogni lunedì uscirà un nuovo video. Benvenuti! Oggi Total Black, vestita un po' come la famiglia Addams, non so se assomiglio più a Mercoledì o a Morticia Addams, comunque argomento un po' inerente tra virgolette ad Halloween, ovvero il continuo della notte oscura dell'anima. Oggi infatti tratteremo della notte spirituale dell'anima, è molto più profonda. Ha a che fare specialmente con la crisi identitaria. Infatti, questa notte spirituale scardina internamente tutti quegli schemi mentali identitari che l'ego ha creato nel corso della nostra crescita per far sì che questi vengano annientati e far emergere la luce di anima e la sua unione con la fonte. Partiremo appunto dalla mia esperienza con la notte spirituale dell'anima. La notte spirituale dell'anima è arrivata nella mia vita molto lentamente, con varie fasi. Infatti, il primo accenno, che ho capito ben più tardi, è iniziato nell'aprile del 2024, quando dovevo svolgere delle foto come modella, diciamo come figurante, per un'azienda. Queste foto praticamente erano shooting fotografici per la promozione di prodotti di bellezza. Mi ero truccata, avevo fatto i capelli, tutto quanto, insomma, ero pronta. Ma quando mancava veramente poco al mio turno, io non me la sono sentita. Lì per lì non ho ben capito la motivazione che mi spingeva a non farle, però sentivo dentro di me una forte pressione affinché io non le facessi. Infatti albergai lì per lì una serie di bugie per evitare lo shooting fotografico. Nel corso dei giorni però io mi chiesi come mai non avessi più voglia o sentivo quella strana sensazione internamente e infatti nelle settimane a seguire piano piano iniziò dentro di me a covarsi una sorta di pensiero opprimente che però non riuscivo a capire pienamente, anche se avevo ad oggi capito che in realtà c'erano tanti stimoli esterni che riportavano a questo pensiero e che piano piano sono riuscita a mettere insieme. Questo pensiero era il fatto che io mi sentissi sbagliata nel senso che non potevo prestarmi a rappresentare dei prodotti che avrebbero causato dipendenza nelle persone. Ovviamente si tratta di prodotti come creme viso, collagene, sieri, cioè insomma cose che tutti quanti ad oggi compriamo, io no, però le altre persone effettivamente comprano, ma che chi lavora nel marketing come ci lavoravo io sa perfettamente che è tutta una serie di meccanismi per innescare dipendenza nelle persone e questo non si legava più ai miei valori interiori. Io non riuscivo a rappresentare quell'azienda e quel prodotto sapendo che avrebbero innescato questa dipendenza per cui la gente ci si perde profondamente proprio per la paura di invecchiare. E quando ho detto che avevo tanti altri messaggi attorno a me è perché proprio le persone che lavoravano con me avevano questa serie di problematiche, nel senso compravano assiduamente prodotti di bellezza, che sia make-up, che sia beauty, creme, collagene, lifting, anche persone della mia stessa età, quindi poco più che trentenni, che nemmeno dimostravano l'età che avevano effettivamente. Questa cosa mi faceva stare in un sistema che mi schiacciava, perché non condividevo questi valori. Quindi lì per lì pensai, magari basta semplicemente cambiare azienda. Ma nel momento in cui ho preso questa consapevolezza e ho iniziato a cercare lavoro altrove, il 2 agosto sempre del 2024, era un venerdì mattina, lavoravo in smart working, ho acceso il computer. Io a quel tempo lavoravo in un'agenzia di marketing ed ero il programmatore dell'azienda. Mi occupavo dei siti web dei clienti di questa agenzia.
Quando vado appunto ad iniziare il lavoro mi rendo conto che c'è qualcosa che non va. Quindi mi dico, va bene, questa cosa oggi non mi riesce, passo alla prossima. E nemmeno quella. Passo a quella dopo e nemmeno quella. Quindi dico, va bene, inizio con le cose più semplici, più banali. E quando lì mi sono resa conto che io non mi ricordavo più come si svolgessero, panico. Sono scoppiata a piangere perché anche le cose più basilari che fa un web designer non mi riuscivano, ma non tanto non mi riuscivano, proprio non mi ricordavo come si facevano. Io venivo da un periodo, era stato molto stressante, io lavoravo per questa azienda quasi 7 giorni su 7, quasi H24. Ero sfinita, non dormivo più, non riuscivo veramente a ricaricarmi. E quel giorno, con quella crisi, infatti, andai a fare delle ricerche e scoprì che avevo il burnout. Averlo scoperto da una parte mi ha aiutato a venirne un po' fuori, nel senso a mettere quei famosi paletti affinché le persone non si approfittassero troppo di me, ma su questo poi parleremo in un altro video. Fatto sta che comunque questa crisi era veramente profonda, non era solo dal punto di vista psicologico ma anche fisicamente, perché appunto io non riuscivo a ricaricarmi. Volevo in tutti i modi venire via da quell'azienda. Infatti, per un caso voluto dal destino, sicuramente, perché nulla succede per caso, ricordatevelo, un'azienda mi contatta, un'azienda che tra l'altro mi avrebbe offerto più soldi, sarebbe stata molto più vicina a casa, avrei potuto pranzare a casa e mi avrebbe permesso maggiormente di riposarmi. Quindi subito ho accettato. Però nel momento in cui io ho fatto il colloquio e ho avuto il tempo ovviamente di rifletterci, dentro di me c'era una vocina, che ovviamente noi non ascoltiamo e se possiamo diamo tante di quelle martellate fino a che non sta zitta, che diceva forse non è il caso. E io ovviamente ho detto di sì. Quindi io ho firmato il contratto, anche spinta in senso ovviamente buono dai miei genitori, dal mio compagno, tutti erano contenti perché avrebbe cambiato il mio stile di vita sotto tantissimi punti di vista e anch'io ne ero consapevole ed è anche il motivo per cui ho accettato. Quindi inizio in questa nuova azienda. Avevano un sacco di problemi e infatti le prime settimane sono state veramente devastanti perché c'era da rimettere a posto un sacco di cose. Infatti i miei colleghi a cui io voglio un bene dell'anima e nonostante li conoscessi da poco cercavano in tutti i modi di fare amicizia con me, mi invitavano a prendere il caffè e io dicevo sì sì arrivo, in realtà poi mi dimenticavo e infatti un collega poi quando prese ancora maggiore confidenza mi disse sembravi alienata perché esisteva solo ed esclusivamente il lavoro, io non facevo pause, non andavo nemmeno al bagno. Primo perché io dovevo dimostrare di essere la persona più idonea per quel posto di lavoro. La seconda cosa era perché ormai ero entrata in un loop di lavoro continuo di cui non riuscivo a venirne fuori. Ma questo non è tutto. Perché io lavoravo in contemporanea anche per la vecchia azienda, perché non avevano trovato un sostituto. E io, masochista, come ero, zitta e buona, ho preso su, ma anche questo sarà sempre in un nuovo video. Insomma, la questione va avanti, io mi trovo molto bene, anche se c'è tantissime cose da fare. Arriviamo a dicembre, periodo un po' smorto dopo il Natale, in cui le vendite ovviamente calano drasticamente, nel senso che ormai fine anno si sposta tutto ovviamente all'anno nuovo. Quindi in quelle settimane io riesco a riposarmi, e mi sento veramente bene, torno ad avere l'energia, l'entusiasmo, perché poi queste persone mi davano tanta fiducia, quindi avevo veramente carta bianca quasi, imparando ovviamente perché era una nuova attività, ma comunque avevo le mie soddisfazioni. Quindi felicità a pagamento, io stavo a 1000, però una mattina, una domenica, me lo ricordo, io ho iniziato a lavorare in questa nuova azienda, quando vi dico che il caso non esiste, l'11/11/2024. Quello che mi è successo, che vi sto per raccontare, è successo l'11/1/2025. Era una domenica e all'improvviso mi arriva un messaggio.
era il mio vecchio datore di lavoro, che mi chiede di fare una modifica a un sito web. Ora premetto, noi avevamo degli accordi che sarebbero dovuti terminare, mi sembra, a metà dicembre. Quindi quando ho visto il messaggio, dopo che finalmente lui mi aveva lasciato in pace e che quindi avevo ritrovato la mia serenità, come ho detto, quando ho visto il messaggio io non ci ho visto più. Non ho sfogato letteralmente la rabbia, però non nego che mi sono abbastanza arrabbiata, per non dire incazzata. Quindi mi accingo, per usare termini aristocratici, a controllare qual era questo problema. Il problema, per come me l'aveva spiegato lui, non c'era. Quindi rieccoci che mi incazzo ancora di più. Va bene, la chiudo lì perché dico tanto è inutile, nel senso non c'è il problema, pace. Tanto mi so bella incazzata, che devo fare? Niente. Quindi per sfogare la rabbia, con il mio compagno abbiamo detto andiamo a fare una camminata. Andiamo a fare questa benedetta camminata, ma mentre cammino piano piano inizio a avvertire un dolore alla gamba, un dolore che però poi diventa rigidità che parte dal gluteo e che arriva fino al ginocchio, dal ginocchio arriva fino al piede, quasi totalmente paralizzata. Lì per lì però non è che ho dato troppo peso, perché ho detto magari è freddo, la stanchezza che comunque mi portavo da diverso tempo, la camminata in sé, magari ero proprio, il muscolo non reggeva, insomma l'ho pensate tutte. Continuo, sempre per il discorso masochismo, continuo. Dopo un po' inizia il braccio, inizia dalla spalla, passa al gomito fino alle dita della mano e poi la testa. La testa piano piano inizia a stare così e il braccio così, non so se si vede. Io pensavo di avere un ictus. Ho detto ora oggi è finita, perché io non mi era mai capitata una cosa del genere e mai nessuno ho saputo che avesse avuto una cosa di questa portata. Panico, il mio compagno corre a prendere la macchina, però lì per lì gli dico andiamo a casa, magari è freddo. Quindi coperte, borse dell'acqua calda, di tutto e di più, ma non passa minimamente. Pronto soccorso. Vado al pronto soccorso, mi fanno tutti gli accertamenti ed escludono qualsiasi tipo di problematica a livello organico, quindi mi fanno la risonanza a contrasto, tutti i tipi di esami del sangue, tutto, qualsiasi cosa. Arrivano alla conclusione che appunto è stato un tipo di stress ad altissimo livello che succede veramente a pochissime persone dovuto al burnout. Io ero arrivata, non ce la facevo più. Sono stata una notte in ospedale, mi hanno fatto, ora non ricordo, penso un tranquillante, e la notte alle 4 il mio ex datore di lavoro mi manda un altro messaggio. Dopo una notte di flebo con tranquillanti e c'avevo ancora la flebo attaccata al braccio, io torno immediatamente rigida nella parte destra. Insomma, si era capito che era il burnout. Torno a casa, malattia purtroppo, perché non potevo guidare. L'azienda nuova mi è venuta incontro tantissimo, io le ringrazierò per sempre finché vivrò, perché sono stati tutti super disponibili, tutti vicini e veramente io non potrò mai dire assolutissimamente niente, questo lo voglio dire e lo voglio ribadire. Però purtroppo la situazione non migliorava e quindi sono anche rientrata poi successivamente al lavoro per aiutarli in alcune attività per poi prendere la decisione definitiva a maggio 2025 di licenziarmi perché non reggevo più, io ero veramente arrivata, non c'era veramente modo di alleggerire la tensione, ma soprattutto c'era anche grandissimo dolore alla gamba e non potevo andare avanti. Da lì inizia questo nuovo percorso, ovviamente sostenuta psicologicamente, questo lo voglio dire assolutamente, però questo discorso del burnout poi lo riprenderemo in un altro video perché vi spiegherò come si è effettivamente scatenato. Tornando invece alla notte spirituale dell'anima, è perché quando io ho avuto questa paresi a gennaio, poche settimane dopo, io mi sono fatta leggere i registri akashici. Io sentivo dentro questa vocina e mi diceva
ma dove tu vai? Cioè, continui per forza su quella strada quando oramai sai perfettamente che non è più la tua. Però non capivo neanche qual era quella dopo. Quindi avevo veramente bisogno di capirlo perché sapevo dentro di me che era una crisi spirituale. Facciamo questa lettura e magicamente infatti esce quello che io mi sentivo. Non potevo più continuare nel mondo del marketing perché i miei valori e la mia etica ormai non si accostavano più a quella tipologia di lavoro, perché per me era diventato veramente pesante far acquistare prodotti alle persone di cui poi ne diventavano dipendenti, sia che la cosa veniva a 5 euro, sia che la cosa veniva a 20.000 euro. Non potevo, io non ce la facevo più, non mi riconoscevo più, anche se poi nel corso del tempo ho veramente fatto tanta fatica a distruggere quell'identità, che poi vi racconterò. Quindi parte questo nuovo percorso. Questo nuovo percorso praticamente significa rimettere in discussione tutto. Rimettere in discussione tutto, quindi anche il fatto che tutto l'investimento che avevo fatto a livello di comunicazione in generale, quindi di università, di corsi, di gavetta, andava tutto a puttane perché non potevo più continuare a fare quel lavoro, altrimenti era un giro di schiaffi per cui io non ne venivo mai fuori. Quindi sapevo da una parte che dal punto di vista spirituale era la notte oscura dell'anima, dall'altra parte era un fattore psicologico dettato dal burnout. Però non riuscivo a trovare le risposte, entrambe stavano a metà di quello che io provavo, di quello che io sentivo e poi soprattutto la peggiore delle cose, io cercavo di accelerare maggiormente i tempi. Cercavo di venirne fuori il prima possibile perché sentivo un dolore profondo ed intenso, non solo psicologico ma anche fisico e soprattutto a 34 anni uno che si vede la gamba bloccata perché poi il braccio ha ripreso, è tornato normale esattamente come il sinistro, mentre la gamba continuava a avere quella problematica e a 34 anni a maggior ragione per un fattore psicologico avere una gamba bloccata non è il massimo, ragazzi. Quindi io dovevo trovare delle risposte, per quanto avessi un supporto psicologico, avevo bisogno comunque di ricercare anche per conto mio. E quindi per una serie di sfortunati eventi, chiamiamoli così, piano piano leggi quello, leggi quell'altro, aiutati un po' con l'intelligenza artificiale, eccetera, eccetera, rimetto insieme tutti i puntini e mi dico, forse è il caso che io legga La notte oscura dell'anima scritta proprio da San Giovanni della Croce, no gli articoli, video a destra e a sinistra. Infatti presi il libro e iniziai a leggerlo e scoprì appunto che oltre alla notte oscura dell'anima c'era proprio la notte spirituale dell'anima e quella cascava veramente a pennello con la mia situazione, perché la notte spirituale dell'anima è la distruzione dell'identificazione dell'ego per far emergere anima. Lo scopo è solo ed esclusivamente quello, attraverso svariati meccanismi, ma il punto centrale è proprio l'identificazione, se non proprio l'identità dell'essere umano. Questa tipologia di notte non viene affrontata da tutti, ovvero, anche se si è già da tempo in un percorso spirituale e si è attraversata già una o due notti oscure dell'anima, non tutti sono scelti per affrontarla, quindi non vi preoccupate perché potrebbe anche non accadervi. È molto più dolorosa e profonda della notte oscura dell'anima ed è prettamente incentrata sulle domande: chi sono? Che senso ha tutto questo? Qual è il mio scopo in questa vita? Cioè veramente tu non sai più chi sei. Tutto quello che è fuori non ti rispecchia più. Infatti l'ego trova veramente tantissime difficoltà perché prova in tutti i modi a trovare appagamento esterno e niente glielo dà, ma non solo quell'appagamento. Faccio un esempio banale: compro una borsa e come tutti sappiamo c'è quell'appagamento tra l'averla scelta, acquistata, l'attesa di riceverla, se andiamo sugli acquisti online, e vederla, averla in mano e toccarla. Con la notte spirituale dell'anima nemmeno quello. Cioè, agli inizi ci provi, ma proprio zero. Cioè, perché nemmeno sai più che cosa ti piace.
Mentre nella notte oscura dell'anima, bene o male, l'identità c'è, mentre nella notte oscura dell'anima l'identità c'è e che quindi hai delle preferenze o meno su una cosa piuttosto che su un'altra, nella notte spirituale dell'anima tu non sai veramente se ti piace di più il rosso o il blu. E non è banalizzare o estremizzare, è veramente così. Quindi è importante distinguerle tra l'una e l'altra, perché si capisce anche meglio il percorso, si capisce meglio il da farsi, e anche San Giovanni della Croce ammette che è importante distinguerle. La notte oscura dell'anima è detta anche notte dei sensi, proprio perché è più incentrata sulle emozioni e le sensazioni che si perdono, perché questo fa sì che tu possa provare una fede nuda e cruda, che tu possa non sentire più quelle sensazioni, emozioni piacevoli che ormai hai ricevuto, quei cuori, quei numeri che dicevo nel video precedente, proprio per farti avere l'umiltà in questo percorso e anche a volte per prepararti, è come l'anticamera per la notte spirituale dell'anima, non lo nego, però è molto incentrata sul sentire, non trovi appagamento dal punto di vista spirituale, gli angeli, le guide non sono presenti, non ti fanno provare quelle sensazioni di benessere. Infatti si dice che la notte oscura dell'anima è detta notte dei sensi proprio perché si basa su ciò che senti o non senti. La distinzione fra le due è proprio questa. La notte oscura dell'anima, o detta notte dei sensi, è perché si basa su ciò che senti o non senti, mentre la notte spirituale dell'anima si basa sul chi sono o chi non sono. Quindi, per capire la differenza fra le due, fatevi queste domande. È una mancanza di sensazioni, di emozioni, o è una mancanza di identità e di riconoscimento di se stessi? Detto questo, la domanda che sorge spontanea è: come la attraverso questa notte spirituale dell'anima? Non fate come me. Ovvero, io ho cercato in tutti i modi di accelerare il processo, in tutti, ed è la cosa più sbagliata che ci sia, perché, come ho sempre detto, bisogna aspettare che il processo finisca da solo. È un processo in cui noi non abbiamo nulla in controllo. Non scegliamo noi quando inizia e nemmeno quando finisce, e nemmeno tutto quello che c'è nel mezzo, e vale anche per la notte oscura. In questo caso devi permettere all'anima di purificarsi totalmente. Lei deve rompere tutti gli schemi mentali che sono stati creati uno a uno. Nel libro di San Giovanni, i punti che descrive per aiutarci a superarla sono: silenzio, ovvero praticate la presenza il più possibile, cercate di restare con voi stessi nella maggior parte del tempo, in silenzio, ascoltatevi solo internamente e non fate caso a tutto quello che ruota esternamente. Abbandono fiducioso, anche se non sentite dentro di voi la luce di Dio, dell'universo, chiamatelo come volete, vi dovete abbandonare e fidare di loro. Pazienza e umiltà. Portate veramente tanta pazienza, perché, come vi ho detto prima, non decidiamo noi quando ci sarà la fine del percorso. E siate umili in questo percorso, per voi stessi, per gli altri e per il processo. Non ricercare consolazioni artificiali, come vi ho detto prima, non comprate oggetti perché buttate solo via i soldi, per carità, fatelo online perché almeno così le rimandate indietro. Però vi garantisco che non trovate a pagamento, non lo trovate, non vi ci ritrovate più in quell'oggetto. Quando prima vi avrebbe dato tante emozioni, adesso nemmeno quelle. E infine, fede nuda. Vi dovete assolutamente abbandonare al processo e alle scelte che hanno fatto dall'alto. Quindi non ostacolate, fluite con il corso degli eventi. Ve lo giuro, è difficilissimo, perché anche il dolore che io ho sentito alla gamba, io volevo uscirne veramente il prima possibile, perché io stavo malissimo per il dolore. Restando bloccata per la rigidità muscolare, si sono infiammati i nervi, sono quelli che a me recavano tantissimo dolore. Quindi mi raccomando, ve lo dico perché ci sono passata. Il processo, poi ve lo ribadirò, si è accelerato nel momento in cui io ho lasciato andare, ma ci ho messo un anno per capirlo.
proprio quando ho letto il libro di San Giovanni della Croce, perché ho trovato una guida, ho trovato una piccola luce in fondo al tunnel, perché altrimenti io non sapevo veramente dove sbattere la testa. Inoltre, un'altra caratteristica della notte spirituale dell'anima e che è molto simile al burnout è proprio il fatto di dimenticarsi le cose. Ma non si tratta solo dal punto di vista lavorativo, anche dal punto di vista della vita proprio in generale, uscendo proprio dagli schemi lavorativi, anche a casa. Non hai la mente lucida, non ti ricordi niente, quasi niente, proprio perché è talmente potente e purificante, in cui al di là del dolore mio fisico, che non penso possa accadere a tutti, ma questo non ne ho certezza, non hai energia. Staresti tutto il giorno a letto e anche quello non ti dà giovamento. Tu sei scarico energeticamente, hai sempre continui mal di testa, dolori muscolari, cioè è veramente, ti porta veramente a concentrarti solo su te stesso. Non hai neanche giovamento a uscire con gli amici, col partner, con la famiglia, niente, non hai energia per fare niente. Quindi, per racchiudere un attimo il cerchio della notte spirituale dell'anima, quali sono le 3 caratteristiche? Le 3 caratteristiche, come le chiama San Giovanni della Croce, sono: tenebrosa perché tutto quello che ti dava appagamento prima esternamente, tra le emozioni, le sensazioni, gli oggetti, il lavoro, le gratificazioni, non ci sono più, spariscono totalmente, entri in questo tunnel. Angosciosa perché c'è un senso di smarrimento, di ansia, non si ritrova veramente più la via per uscirne né la via per ritrovarsi. Ed infine amorosa, perché comunque per quanto dolorosa e buia, sai dentro di te che è un processo molto più grande. All'inizio no, però verso più o meno la metà del processo inizi a comprendere che è una situazione che da una parte è quasi una benedizione, in cui questo processo veramente ti trasformerà per sempre ed è stato e voluto solo per amore. Oltre a questo, San Giovanni della Croce nel suo libro parla anche della scala segreta. Viene definita scala segreta perché non è che viene definita segreta perché nessuno debba conoscerla, è perché ovviamente la vive in prima persona soltanto chi è chiamato a intraprendere la notte spirituale dell'anima. E lui parla infatti di questa scala segreta come il processo di fuoriuscita dal percorso. Sono 10 gradini. Poi ovviamente troverete tutte le spiegazioni nel mio articolo e troverete il link in descrizione, perché ovviamente in quel modo avrete tutto il prospetto della situazione e potete farne sempre un punto di riferimento. Quindi adesso vi leggerò i 10 gradini di questa scala segreta. Essendo tanti, ho i miei appunti e ve li leggo perché se no stiamo qui 3 giorni. Primo gradino, desiderio della fonte sopra ogni cosa. Si avverte una forte spinta interiore a ricercare qualcosa di autentico, che dia un senso alla propria vita. Inizia quindi la ricerca spirituale, con un senso di insoddisfazione verso tutto ciò che è superficiale e materialistico. Secondo gradino, distacco da ogni creatura per amore. Comincia un processo di disidentificazione dagli oggetti, dalle relazioni o dai ruoli esterni, non perché non siano belli, ma perché non bastano più a colmare il vuoto interiore. Si comincia a lasciare andare, spesso con intenso dolore. Terzo gradino, accettazione del dolore come mezzo di purificazione. Si comprendono le crisi, la sofferenza e le notti interiori non come punizioni, ma come strumenti di trasformazione. Si abbraccia il buio come parte del cammino verso la propria verità. Quarto gradino, abbandono fiducioso nella volontà divina. Si accetta ciò che la vita porta, senza forzare il controllo. Fidarsi di un disegno più grande, anche se non si comprende appieno tutto il processo. Lasciare andare il bisogno di sapere tutto. Quinto gradino, pace nell'oscurità. Anche se il cuore è inquieto e la mente è confusa, si inizia a trovare un certo silenzio interiore, un momento di pace nella tempesta. Si intuisce che la guida è interna e silenziosa. Sesto gradino, gioia nascosta nello spirito.
compare una sottile felicità non legata alle cose, ma alla semplice presenza. Una calma profonda, un senso di connessione con qualcosa anche se quest'ultimo non ha nome. Settimo gradino. Conoscenza spirituale superiore. Si iniziano a ricevere intuizioni profonde, non intellettuali, ma esistenziali. Una saggezza che arriva attraverso l'esperienza diretta, come se il cuore vedesse chiaramente. Ottavo gradino. Unione della volontà con quella divina. Il desiderio personale si fonde con quello universale. Non si combatte più con ciò che accade, ma si collabora con il flusso della vita. Si agisce senza ego. Tutto viene fatto in nome dell'amore e della compassione. Nono gradino. Amore puro e libero dal sé. Si ama senza attaccamento, senza bisogno di possedere. Un amore che libera, che serve, che accoglie anche la sofferenza del mondo senza giudizio. Decimo gradino. Unione trasformante con la fonte. L'identità si dissolve nell'essere, si vive nell'adesso, nell'unità. Ogni cosa diventa sacra e anche il dolore diventa parte del tutto. Una resurrezione dopo la lunga notte spirituale. Si è nuovi, liberi e vivi. Ad oggi io ancora non so chi sono e non lo ricerco neanche spasmodicamente, lo lascio andare, mi sto ritrovando, anche perché fondamentalmente è come una rinascita. È come quando siamo nati, non sapevamo che avremmo intrapreso quel lavoro, quella relazione, quelle amicizie, e così è oggi. È uguale, io non so quale lavoro sceglierò, se è questo che sto facendo adesso, se si trasformerà, si adatterà più a me, io mi adatterò più a una nuova vita, appunto come diceva prima, nell'ottavo gradino si unisce la propria volontà con quella divina, quindi è un processo in divenire. Io per oggi ho concluso, se vi risuona quello che ho detto oggi, iscrivetevi al canale perché ogni lunedì uscirà un nuovo video e una nuova storia di vita interiore. Io vi ringrazio per aver visto il video e ci vediamo molto presto in un prossimo. Ciao a tutti!